Il Paese della Meraviglia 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 Grazie a tutti Quanto sei bella, quanto sei bella, dame un bacino, dame un altro, non l'ho sentito, ancora? Basta! Grazie a tutti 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 Ciao Stefano, per solidarietà maschile Alice è bravissima ragazza, però tieni duro, tieni duro, andrà tutto bene Grazie a tutti Tanti auguri zio, ciao Ti vogliamo bene Tanti auguri Stefano, auguri Ciao Alice Dai, ti ho portato le altre due Ali, tanti auguri Tantissimi auguri E per la sposa Pip, pip, hurra Ciao Ciao Stefano e Alice Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ti auguro tante belle cose nella vita, un futuro meraviglioso, a te e alla tua sposa siete bellissimi tutti e due, state bene insieme e spero che avete un futuro brillante e duratura nel tempo, augurone Stefano Vado io? Spontanea Spontanea Però insieme si possono superare Ovviamente i momenti difficili sono tuoi ste Sappilo Tieni duro, se hai bisogno chiama Però tu l'hai già fatta a convincere su tante cose, quindi confido in te, vai Tanti auguri ragazzi Tanti auguri, ciao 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 Stefano, tanti auguri Molto felice di essere qua Ovviamente molto emozionato Mi ricordo da piccoli quando giocavamo a Montecalvo con i pigini Adesso siamo qua per il tuo matrimonio, quindi veramente sono passato degli anni, però è proprio bello vederti felice con la moglie Alice che sembra molto... è bella e molto brava Quindi tanti auguri ai sposi, è una bella vita Talking about blue skies Talking about sunshine Driving with the top down feeling free Talking about you and me Talking about smooth sailing Home calm seas Feeling of flowers and bees Talking about you and me Conosciamo l'Alice da quando era ancora nella pancia di sua mamma Perciò è qualche annetto Brava bambina quando non faceva incazzare nessuno Giusto? Tanti auguri Tanti auguri a tutte e due Cento di questi giorni Ciao Alice, ciao Stefano Volevamo farti tanti tanti auguri Non so più cosa dire perché è tutto il giorno che vi dico che siete bellissimi e continuerò a ripeterlo Tanti tanti auguri E datemi qualche nipotino al più presto Grazie, ciao, bacioni Io Stefano ti ho visto quando eri un piccolino, un bambino Eri come se fosse mio figlio E lo sei ancora Vi voglio bene tutte e due Tanti auguri Eri quando give va Ma Eri come Eri come Eri come